importante un concorso come questo che serve a organizzare una lingua minoritaria come la lingua sarda. Ci si può chiedere che senso ha oggi fare un film, un corto in lingua sarda quando parliamo tutti in italiano. E allora possiamo tornare indietro di cent'anni e pensare a discorsi diversi che aveva fatto Grazia Deledda, che ha confessato di avere delle difficoltà di parlare in italiano perché erano lingue e la sua prima lingua era il sardo. Ecco, a distanza di 100 anni è giusto riscoprire la nostra lingua, riscopriamo la nostra cultura e la nostra identità, e quindi questo concorso è va sicuramente in quella direzione. Il Comune di Cagliari è a fianco all'università e a chi l'ha organizzato, perché questa è la strada giusta. Come Presidenza di Sardegna, se uso in Pinnausu, può dare dignità a fortiare la presenza della lingua sarda in questa società nostra. E questo trabalho, questa collaborazione tra i sarrai, le università, sul mondo dei castelli, ed è importante. Poi da Debeusu fai a riconoscere il sardo come una lingua normale che si può liberare in ogni situazione. Eppure può variare. Poi da sardi è una delle espressioni più umane del popolo. Tu, se usi noi, può festare, ma finza si può donare aiuto su questa sfaina e seguire in avanti. La lingua sarda, come ti hanno pure Francesca Chiappe, ha ripivi un momento di bellezza, figli la lingua di tutti i sardi, i noi non si usi medas da cristianari, ma sceso che si traballava in pari, si traballava bene, potevano donare un parzire di questa lingua, e un parzire una Sardegna dove si cristiana da meda lingua. Poi questa Sardegna è una terra di meda lingua. Tenemos usado, tenemos altre varietà di lingua, come su Tabarchino, Sarigherese, Tatarello, Sudadureso. E come Presidenza, volevo battallare e poni attenzione può a fortiai e non è un tempo genitori a usare tutti i lingua di Sardegna. La collaborazione fra l'Università e la RAI per questo concorso di cortometraggi nasce dall'idea appunto della direttrice della RAI regionale Carmen Botti di coinvolgere i giovani in un concorso che possa dare loro la possibilità di esprimersi appunto a partire dalla valorizzazione delle lingue minoritarie. Chiaramente, partendo dalla Sardegna, questo concorso dà una certa importanza alla lingua sarda, ma poi si estende a livello nazionale per tutte quelle che sono le lingue classificate proprio dalla legge come minoranze linguistiche. Per quanto riguarda la realtà nostra, quindi la realtà cittadina, ma della Sardegna, l'Università di Cagliari ha da sempre una forte attenzione per queste tematiche. I master per la formazione di insegnanti e di specialisti della lingua sarda esistono già da tantissimi anni, come esistono gli insegnamenti disciplinari. In questo periodo c'è un recupero, un rilancio di queste problematiche che viene fatto sia appunto con l'offerta didattica, ma anche con iniziative che sono per esempio la produzione audiovisiva, principalmente concentrata sul polo umanistico. Quindi intorno a queste attività c'è la consapevolezza che per evitare che la lingua sarda venga persa la si deve parlare, ma la si deve anche coltivare, la si deve valorizzare, la si deve utilizzare con i mezzi di comunicazione di massa moderni, proprio perché solo la modernità permette alla lingua di vivere e di rimanere un qualcosa che la gente condivide e che non sia semplicemente un qualcosa di letterario o di classico come accade per le lingue morte. Il mio cortometraggio, che ho realizzato assieme ai colleghi Denis Maria Paulis e Nicolò Sirigu, è Arregordos in Movimentos. Nasce all'interno di uno dei laboratori del corso di laurea specialistica in produzione multimediale. La sua prima versione è stata realizzata in italiano, anche perché non abbiamo, noi che lo abbiamo realizzato, una grande dimestichezza con il sardo, quindi abbiamo dovuto fare prima un lavoro di scrittura in italiano, dopodiché abbiamo realizzato una nuova versione del cortometraggio in sardo.
è comunque presente, nonostante l'idea di partenza sia stata sviluppata in lingua italiana, è molto presente comunque il legame con il territorio, perché il cortometraggio racconta in qualche modo la storia dell'università, dei 400 anni dell'Università di Cagliari, attraverso il racconto dei movimenti studenteschi. Questo racconto è stato pensato come ricordato da un'università immaginata come una ragazza, il cui tempo però è molto più lento del nostro, che stando sul colle di Tuvumannu guarda l'area universitaria che sta sotto di lei e inizia a ricordare la sua storia.